che questi siano argomenti veramente di terza importanza da non No, ma noi impegnare. arriviamo al referendum, Sì, è soltanto all'inizio, però insomma, ma è normale. ma è un po' un problema. Insomma, la Raggi qualche problema lo pone. Ma allora, qualche problema lasciato da altri partiti per Roma c'è stato ovviamente, li stiamo affrontando, ovvio che oggi ci siano disposizioni prese e decisioni prese da altre amministrazioni su cui non possiamo intervenire perché appena ci metti le mani rischi di incorrere in qualche violazione di legge, queste sono stupidaggini, dai, mi lasciano il tempo che trovano, sono estrapolazioni fatte apposta per cercare di sommergere argomenti più importanti, Sardoni, parliamo magari del PD e della maggioranza di ieri. Dimezzamento degli stipendi dei parlamentari. Ne parliamo del PD, della maggioranza di Lupi, quindi arriviamo anche a questo. Vedremo se aveva ragione la Raggi oppure no. Potrebbe avere ragione, Ma io non lo so, qualche dubbio io ce l'ho, guardi. Anche lei è per il complotto. Ma no, non è il complotto, verifichiamo le cose, non rendiamo le notizie così tanto per creare le notizie. No, questo l'ha dichiarato lei.